Ciao, noi siamo l'Enale di San Biagio. Ciao! E oggi vi facciamo gli auguri di buon anno così. Ti auguro di superare tutte le tue paure e le tue insicurezze e di imparare a tirare le punte. Ti auguro di fare una buona posizione in gara e di superare tutte le paure. Buon 2024, da Emma. Bravissima! Controlla! Ok! Bravissima! Ti auguro di riuscire a superare le tue paure e riuscire ad imparare tante cose nuove. Per Ari, ti auguro di imparare elementi nuovi e di non avere mai paura. Buon 2024, da Emma. Ecco qua! Bravissima! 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 Brav's! Bravissima! su bravissimi lasciati spingere e tira le gambe bravissimo tienilo, tienilo brava ma ti auguro di passare un 2024 magnifico e di imparare il doppio indietro al tre la greta spero che per questo anno nuovo tu riesca a realizzare tutti i tuoi obiettivi vai chiamare vai chiamare vai chiamare vai chiamare brava brava ti auguro tanta felicità e di realizzare tutti i tuoi sogni con la tua grinta Sara Maddi ti auguro di raggiungere tutti i tuoi sogni e di superare le tue poche paure buon anno da Ale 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 a salire sui cinghietti così potrai imparare le gran volte ti auguro un anno migliore da Giorgia vedere sempre in te stessa con il tuo sorriso bellissimo da Ale buon anno da Ale buon anno da Ale per questo 2024 ti auguro di imparare il doppio indietro a corpo libero e un domani di portarlo in gara davanti provati a diventare sempre più bravo se net'ò hai fatto raccolto ciao vai Mante vai Mante gira i ponti Spero che riuscirai a superare le tue paure e a raggiungere il tuo più grande obiettivo da Giorgia. Cara Eli, ti auguro di avere sempre la sicurezza che hai quando fai il corpo libero e la bellezza che hai a trave. Ok? Ok. Ok. bravo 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti